Buongiorno da Imperia, eccoci qui con l'organizzatore Luca Ramone del Cimento Invernale. Ciao Luca. Ciao. E volevamo chiederti due cose, il vento è cambiato, questo fare ponente, ci puoi dire due cose che è una cosa interessante e importantissima per la Riviera Ligure? Sì, questa è un'idea, vabbè, la presenteremo un pochino più avanti, però siamo già in linea sia su Facebook che con il sito internet da qualche settimana. Questa è un'idea che è venuta partendo dal presupposto che noi abbiamo un aeroporto qua vicino, che è Albenga, che è un aeroporto che è una zona baricentrica in tutta la provincia del Ponente, cioè quella che sarà poi domani la provincia unica, una Savona Imperia, e che non viene di fatto utilizzato. Ora, la nostra idea è quella di trasformare questo aeroporto in un aeroporto per linee low cost, quindi portare a prezzi ragionevoli le persone qua nel Ponente Ligure, quindi dare la possibilità a chi vuole vendere il Ponente turisticamente sotto profilo turistico, quindi organizzare dei pacchetti o proporsi in qualche modo sul mercato estero, però evidentemente quello più che estero, quello del nord Europa, di poter portare qua da noi i turisti a dei prezzi ragionevoli. In bocca al lupo, perché è un'importantissima opportunità per far venire il turismo in questo piccolo angolo della Liguria che è splendido. Grazie. Ecco, a questo progetto come può collaborare la gente, Luca? Allora, la gente, diciamo, sia gli imprenditori che le persone che sono interessate a questo progetto qua sono la parte essenziale del progetto, perché per poter andare a parlare con le linee low cost, e in Europa sono una settantina, però chiaramente bisognerà andare a parlare solo con quei mercati che per noi sono interessanti dal punto di vista turistico, è necessario per andare a parlare con loro avere un'ampia base di riferimento, perché loro si siedono al tavolo con chi rappresenta un numero di imprenditori, di persone, un'area molto forte. Voi pensate che a Edimburgo Ryanair ha aperto una linea, ma 30.000 mail dalla città di Edimburgo sono arrivate a Ryanair come richiesta di apertura una linea e ci vuole circa un anno perché questo possa accadere una volta che tu entri in una trattativa, quindi è necessario adesso che da Varazza a Ventimiglia, utilizzando o Facebook o il sito internet che è www.fareponente.it, ci siano delle adesioni. È sufficiente dare il nome e cognome, la mail, la località, dopodiché quando noi avremo un numero di adesioni ampio, ovviamente adesso cercheremo di fare degli incontri nelle diverse città, e una volta che abbiamo un numero ampio di adesioni noi potremo sederci al tavolo con le linee che interessano e trattare come le modalità con cui loro possono venire a volare al Albenga. Grazie, allora ripetiamo il sito www.fareponente.it, aspettiamo numerosi le vostre adesioni, grazie.